Eravamo rimasti, siamo quasi alla fine per quanto riguarda questo volumetto. Lui scoppiò di nuovo a ridere e replicò: beh, se la metti così faremo meglio a prendere quei provvedimenti. Si avviarono insieme verso le scale. Lizzie Free, una massiccia prostituta buona ma estremamente sguaiata, che lavorava per Lisa da parecchi anni, li guardò sorridendo. Mentre le passavano accanto, Lizzie ammiccò entrambi in modo esagerato e osceno. Lisa arrossì e disse sottovoce: domani la sistemo io quella a costo di... Su, l'interruppe Dana. E sono invidiosa. Ecco tutto. Lisa sorrise anche se non ne aveva molta voglia. Aderì all'umorismo di Dana, ma solo perché voleva allontanarlo dal salone e averlo tutto per sé. I suoi sentimenti nei riguardi di Dan Blaine quella sera erano complessi e atavici. Chissà davvero ciò che avviene nel cuore, nella mente e nell'anima di una donna che tiene il suo amante fra le braccia alla vigilia di uno spargimento di sangue. Lei non lo sa di certo. Lisa provava soltanto una specie di dolore, mescolato a cosa abbastanza strana, a una viva eccitazione, forse anche a una sorta di presentimento. Il risultato fu che quando lei e Dan furono soli nella camera, Lisa diventò quasi suo malgrado una creatura che non era mai stata prima e che mai avrebbe immaginato di poter essere. Forse perché quella sera il rapporto sessuale non era desiderato veramente da nessuno dei due, diventò sinonimo di tutti i desideri. Fu per un momento la vita stessa ed entrambi vi si aggrapparono con una ferocia che li colse di sorpresa. La conseguenza fu per Dan uno sfinimento tanto completo da farlo cadere subito profondamente addormentato. Per Lisa fu un'illuminazione così intensa che la fece sentire quasi incorporea. Tutto ciò che era o che sarebbe stata, tutto ciò che Dan era o sarebbe stato, sembrava immerso in una luce di assoluta chiarezza. Ciò che Lisa provava in quel momento non può essere descritto in modo concreto, perché non era concreto. Lisa non comunicava con la propria mente in termini di azioni previste o determinate. Una vetta era stata conquistata. Lei e Dan erano ascesi in un luogo che lei non avrebbe mai più raggiunto. Questo non fu un pensiero, ma una percezione globale, qualcosa di cui lei prese atto. E con questa constatazione si addormentò lei pure. Verso le 3 si svegliò. Capì immediatamente che Dan era sveglio dal rumore del suo respiro. Non riesci a dormire, Dan? Ho dormito sodo per la verità. Torna a dormire, Lisa. Non è necessario che stiamo svegli tutti e due. Cadde un pesante silenzio. Poi Lisa parlò di nuovo. Intendi batterti con lui, vero Dan? Oh Dio onnipotente, esclamò Dan con una certa stizza. Ne stanno già parlando. Pare che la gente in questa città sappia prima ancora di me quello che ho intenzione di fare. Con chi ne hai parlato? Con nessuno, Dan. Non avevo bisogno di sentirmelo dire. L'ho capito nell'attimo in cui sei entrato dalla mia porta ieri sera. È vero allora? Sì, è vero. Quando? Domani sera. No, credo che ormai si possa dire stasera. Cosa succederà se è più in gamba di te, Dan?
Dan sbuffò in una maniera che sembrava un misto di irritazione e di amara allegria. Se io vedessi qualche possibilità che lui lo sia, Lisa, mi volterei dall'altra parte e rimetterei a dormire. Lisa rimase a lungo in silenzio, non sapeva che cosa dire, per cui quando parlò disse una cosa che non pensava. Perché te ne preoccupi tanto, Dan? Non ne vale la pena. È uno dei tanti fanatici della pistola. Ne avrei visto un centinaio come lui. No, non è vero. Perché non è vero? Perché la persona verso cui si prova qualcosa è sempre diversa. Ho visto anche un centinaio di donne, ma questo non le rende simili a te. Per te io provo un sentimento, perciò tu non sarai mai simile alle altre. Provo qualcosa anche per quella ragazza. In un certo senso so che cosa gli passa per la testa. Lui non può crederci, anche volendolo, perché non ha mai conosciuto nessuno che capisse ciò che aveva in mente. Potresti sbagliarti su di lui, Dan. Potrai, ma non mi sbaglio. Lisa non si era mai sentita tanto completamente inutile in vita sua. Giaceva là con la mente che si dibatteva senza speranza fra la sua preoccupazione per Dan e quella di lui per Lot Maguire. Attese che Dan parlasse di nuovo, ma era certa che non sarebbe mai riuscita a capire. Dio buono, disse infine Dan con voce colma di disperazione. Se non fosse una cosa tanto grave sarebbe veramente comica. Eccomi qua, l'unico al quale importi qualcosa di quel ragazzo, e devo essere proprio io ad affrontarlo e ammazzarlo. In un certo senso tutti quanti abbiamo bisogno di qualcuno che ci offra in regalo la nostra vita. Nel mio caso sei stata tu a farmi questo regalo, credo. Tu e il vecchio dottor Crowell in quella prigione. Ma il ragazzo non ha nessuno, è un imbecille che ha incontrato il giustiziere degli imbecilli, il cui lavoro è proprio di uccidere quelli come lui. Dan, se ne sei tanto convinto, non puoi rifiutarti di batterti con lui. Non servirebbe, Lisa, lo renderebbe soltanto più sicuro di essere il più grande, il più cattivo, il più audace pistoliere del sud-ovest. Non farei che passare la buona a un altro. Dan tacque a lungo prima di proseguire. No, Lisa. Tanto tempo fa ho fatto un patto con me stesso. Uccidere tutti quelli che avevano voglia di battersi e che non sarei riuscito a convincere a non farlo. Perciò credo proprio che terrò fede a quel patto. Forse non si farà vedere, Dan, disse Lisa, cercando con questa bugia di sembrare fiduciosa. Verrà, non preoccuparti, replicò Dan. Poi dopo un minuto. Sai una cosa, Lisa? Che cosa? Dio sa che non sono molto portata alla religione, ma poco fa ho pregato perché una malattia improvvisa venga a prendermi stanotte e mi porti via. Oh, Dan, mormorò lei e si girò mettendogli le braccia al collo, ma lui si ritrasse. Dormi, Lisa, non possiamo farci niente adesso. Dopo un po' Lisa scivolò nel sonno. Quando si svegliò più tardi lui se n'era andato. Né Joy né Sally, Aquila di Luna, l'avevano visto uscire, perciò doveva essersi alzato molto presto. Lisa mandò Joy allo stallaggio di Ballard Weeks a indagare. E Joy tornò con la notizia che il cavallo dello sceriffo non era nella stalla, ma che Ballard non aveva ancora visto Dan quella mattina. Lisa sentì un'improvvisa ondata di speranza che Dan avesse semplicemente deciso di lasciare la città piuttosto che battersi con Lot Maguire. Poi si vergognò di se stessa perché sapeva che questa non era una soluzione. Non ci sarebbe stata pace dello spirito né per Dan né per Lot Maguire
se il primo fosse fuggito lontano dal secondo. Gli uomini devono fare quello che sono nati per fare, le donne devono aiutarli a farlo. Tutto qui.